Ciao a tutti amici, siamo qui in piazza San Giovanni a Firenze, nel centro storico di Firenze, e alle mie spalle potete vedere una delle cattedrali più importanti non solo d'Italia ma del mondo intero, Santa Maria del Fiore. È una cattedrale importante per la storia ma soprattutto per i grandi nomi, per gli artisti importanti che hanno contribuito a progettarla e a costruirla. Infatti la cattedrale è stata iniziata a fine 200, più esattamente nel 1296, e ci sono voluti 140 anni per completarla. La cattedrale quindi presenta uno stile che è tra il gotico e il rinascimentale. La cattedrale, come dicevo, è importante per la sua storia ma anche per gli artisti che l'hanno progettata, e specialmente si ricordano due fra questi. Il campanile è stato progettato da Giotto, quindi il campanile è su disegno del grande Giotto, uno dei primi artisti che aprono la stagione dell'umanesimo e del Rinascimento, del primissimo Rinascimento in Italia. E anche ritroviamo la famosissima cupola del Brunelleschi. Brunelleschi è un grandioso architetto e dopo numerosi progetti è il solo che riesce a trovare una soluzione per costruire una cupola così grande e che riesca a stare in piedi, come si può dire. Diciamo che il suo progetto è ancora oggi un mistero, infatti non si capisce bene come questa cupola rimanga in piedi, possa rimanere così come la vediamo oggi. Sono impiegati migliaia e migliaia di mattoni ed è oggi la cupola di mattoni più grande al mondo. Dicevo che è rimasta un mistero perché Brunelleschi, dopo averla progettata, in pratica distrugge i suoi disegni, i suoi bozzetti, i suoi progetti, e quindi ancora oggi ci chiediamo un po' come abbia potuto realizzare un'opera così perfetta, un'opera architettonica di tale perfezione. Come dicevo, la cattedrale è iniziata nel 1296 ed è terminata 140 anni dopo, ma forse non tutti sanno che la facciata splendida, che è un insieme marmoreo, un insieme di marmi bianco, rosa e anche verde, che la rende così particolare e speciale, ebbene la facciata non è dell'epoca rinascimentale ma in stile neogotico e data solo il 1800, quindi la facciata è stata fatta nel XIX secolo, è in stile neogotico. Quando sarete in questa piazza di San Giovanni ovviamente ammirerete la cattedrale, ma anche vi accorgerete di avere di fronte un'altra opera grandiosa e altrettanto conosciuta. Il battistero. Allora, il battistero è quel luogo importante per la cristianità perché è il luogo in cui si battesima e si entra a far parte della comunità cristiana. Quindi il battistero è un'altra opera incredibile, altrettanto importante, e vi raccomando di programmare la vostra visita, quindi acquistare i vostri biglietti in anticipo per poter entrare e ammirare il soffitto, che è un vero capolavoro. È fatto di mosaici dorati ed è un vero piacere per gli occhi. Il battistero, che è appunto il battistero di San Giovanni, intitolato al patrono della città, è una opera fantastica, ma la sua origine è un po' dibattuta. Non si sa esattamente come viene fatto, cioè quando esattamente nasce. C'è chi suppone che il battistero sia nato su un tempio pagano dedicato al dio Marte.
e c'è invece chi sostiene che il battistero sia sorto intorno all'anno 1000. C'è anche chi dice che in questo stesso battistero sia stato battezzato Dante Alighieri, che è un po' il personaggio simbolo della città di Firenze e anche della lingua italiana per tutti gli italiani. Quando siete in piazza di San Giovanni vi raccomando di fare un giro, fare il giro del perimetro del battistero, che è un perimetro che ha una base ottagonale, per ammirare le 3 porte del battistero. Sono 3 porte in bronzo, 3 porte bronzee su cui Andrea Pisano e Lorenzo Ghiberti hanno inciso delle scene del Nuovo e Vecchio Testamento a partire dal 1329 all'incirca. Questi sono dei veri capolavori e riferimenti per l'inizio della arte che diventerà rinascimentale, quella per cui Firenze e anche tutta l'Italia è conosciuta. E poi vi raccomando non solo di fare il perimetro del battistero all'esterno, ma di entrarci, e potrete, come dicevo prima, trovare dei magnifici mosaici dorati, che sono uno stile che prende sia dalla arte islamica che dall'arte bizantina. È veramente imperdibile. Bene, allora adesso non vi resta che venire a Firenze in piazza di San Giovanni e ammirare questi 2 splendidi capolavori architettonici e artistici. Ciao, a presto!